Adesso faremo una bellissima registrazione vecchia di Carmine Coppola che fa un bel brano Policinella sulla voce di un grande cantante napoletano. Ascoltate che bellissimo, bellissimo proprio. Grande Carmine Coppola. Ho il piacere di presentare il più giovane erede ufficiale della famosa maschera di Pulcinella. Sta qui con noi Carmine Coppola. Ciao Carmine. Anche te, benissimo Carmine, anche te è un piacere averti qui con noi in questo programma. So che tu sei, diciamo, l'erede della maschera di Pulcinella. Sì. E mi concedi di portare il saluto di Napoli e a te e all'emittente che mi ha ospitato. Grazie, molto gentile. Senti, sei attualmente il più giovane interprete della famosa maschera acerrana, sì, perché era di Acerra. Sì, Acerra è una cittadina della Campania. Sì. Da quanto tempo sei ereditario ufficialmente, diciamo, della famosa maschera di Pulcinella? Dunque, interpreto il personaggio da circa 15 anni, però dal 1981 ho avuto l'eredità da Gianni Grosio. Da chi ti fu consegnata? Gianni Grosio. E prima di lui chi l'ha avuta? E prima è stato Salvatore De Muto, poi Edoardo a sua volta. Senti, esiste un documento anche simbolico che ricordi la consegna della maschera? Certamente, i giornali a Napoli ne hanno parlato anche un settimanale Bolero, ed esiste proprio una cassetta registrata con la voce di Gianni Grosio, che in una trasmissione radiofonica donava la maschera per la continuazione del personaggio a Napoli. Ah, capito. Senti, ma tu personalmente, sì, cosa provi nell'interpretare Pulcinella? Questo è un segreto di una cosa che hai un segreto di Pulcinella. Capisco, sì, va bene, il bene e il male della città di Napoli e attraverso la maschera, attraverso questo personaggio cerco di esternarla per far capire non solamente ai napoletani, ma un po' tutti gli altri napoletani che stanno in Alta Italia, cioè tutta l'Italia, per portare avanti un certo discorso su Senti, tu hai portato, mi pare, la ragazza, come si chiama? Sì, è mia figlia, tua figlia, vieni qua. Mia figlia è un interprete di Colombino. Così grande, ciao. Tu ti chiami? Io sono Nica. Nica. E lei cosa interpreta? Lei è la più giovane interprete della maschera di Colombino a Napoli. Allora senti, questa sera facciamo, diciamo, un angolino cantato. Cosa canti? Ecco, lo puoi dire? Sì, senz'altro, perché c'è la Colombina. Sì. E Pulcinella romantico presenterà a questi telespettatori la serenata di Pulcinella. Allora, la serenata di Pulcinella, mentre poi io mi auguro che si vada a trovare, certo, un viaggio da Napoli a Venezia, e mi auguro che ci farai qualche altro brano, qualche altro commento. Senz'altro io cercherò di portare fare qualche puntata in più, a me mi fa piacere. semmai dei testi sempre di Antonio De Tito, adattati da me. Ecco. Bene, allora intanto io metto qui un angolino con degli amici e ti ascolto ben volentieri con la canzone La serenata di Pulcinella di Domenico Cimarosa. La serenata di Pulcinella, Domenico Cimarosa, Carmine Coppola. A te ti ringrazio, ci vediamo presto anche Alle prossime puntate. Bene, ciao, grazie. Signore,
ancora non lo senti. Carmine ha mimato la voce di Franco Riccio. Grande, grande Carmine, grande Carmine. Grande Carmine Coppola. Ciao Carmine, ti voglio bene, ciao. Questo è un altro pezzo che sentiremo qui là, però la ringa di Don Anselmo lo aspetteremo la prossima volta. Ciao, da Crocco 57.